Hey, nothing you can say, because he's gonna train what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take what's mine Perché mi fa' apparire qua che non ho un giro da qua? Ostaggio individuato. Ostaggio. Perché? Perché non ascolto? Che non leggo. Cioè, sto distruggendo Frost. Frost ha tipo 60 di dita. Capcan ha fatto fare due caricatori di pompa su di me. Ah! Che si è il cammino proteggetto, praticamente. Andiamo. No, ma ha visto! Allora, io il Fuse lo posso usare solo in due posizioni. Senza ucciderlo, stagio. Andiamo a se riesco a usarlo. Non rompetemi questa stanza, non rompetemi questa stanza. Mi cazzo, una shot. шихa pass. Mi cazzo. Great. Mi cazzo! Il quadro d'attacco ha eliminato i difensori Lo vedevo dal drone ma non capì I miei jammer non stanno ancora funzionando Dove cazzo sono? Posso metterla barricata sopra il letto? Oh! Bello così Mi piace Ho fatto la botola di qua È bello che hanno il toucher ma non hanno ancora distrutto un cazzo qua Ho distrutto la botola a cazzo Qualcuno si è fatto male? Guarda che bella posizione Nell'altra stanza Sta entrando in questa stanza È entrato nella stanza Buono È stato il round più tranquillo al mondo Questo sì Di solito qua si scatena sempre il putiferio Cioè io non ho sentito uno sparo se non alla fine Non hanno neanche distrutto le porte e le finestre in legno Cioè le finestre in legno Non vado avanti a rompere i coglioni con Twitch Cioè io mi metto a blitz perché con una fuzza è un po' difficile La strippa si sono arresi Uno abbandonato Per me sono nella cappella Eh ci sta andando uno dei nostri Sì sono nella cappella Tutta cianca Il soggiorno Frost Ma Tutte e due devi usarli? Sì sono già stati individuati Io vado avanti a rompergli il cazzo Tanto se ti ho fatto che sparano Eeeh C'è un po' di tantino Ma perché c'è un buco rebelia a sinistra E occhio eh Ammazzato ammazzato Cioè dritz che sta tornando indietro Ho colpito Bravi E dentro qua c'è anche Io rompo il cazzo come al solito Buon muon Cosa voleva fare? Io gli sparavo con la pistolina Poverino Io ho 0,7 ne be' Guardalo il drone che gli spara E tu di fuggio Scusami che stavo facendo Buuuu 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 Nelle palle E poi voglio murato anche di più Perché su me mi da di più Nelle palle Eh sì Fa 11 danni Buuuu Sfrippo Tu ti metti cavera Dove vuoi andare Però una volta ho visto che la mia flash ha funzionato a dovere C'è il flash che gli ho fatto Volete fargli la drone nemico trova? O lei ha abbandonato un altro Non riesco a mettere un filo spinato Porca puttana Però chiudiamolo un po' di forte dai Eh no no aspetta Non si chiude questa Si chiude quell'altra E poi questa Contatto nemico con l'ottaggio O lei Odiamoci un po' di musica Non c'è uno strip vero no? Aspetta No sotto qua sotto qua Ma come ballo bene Sono senta imbecille Alcuno ha rotto Ah è il nostro alleato che va a farsi cazze suoi E non è che apre la porta e la chiude no? L'ultimo attaccante Si sono andato fuori a prenderlo Attento E' uno sette Prestazione Davvero rompi i coglioni Vabbè io vado avanti a ti pegarmi il palo Ah Fuck Aia Chi è che mi sparò? Porco dio C'è un toucher Ah Sarebbe Che ha spattato qualcosa Ah no sono i nostri Io sto facendo punti su punti Barricando Senti l'ultaccio Non so che c'è il tasto da arreso 15 secondi Mancano 10 secondi No volevo ammazzare l'ostaggio Ancora 15 secondi Vado Beh se restano ancora tutti questi Sto dentro anch'io Migliorare non ha fatto niente Sì Ho fatto tutto Ah che carino Fa nel culo va Penso fosse il mio twitch